Siamo ultimi, Leo. Possiamo accettare il nostro destino. Sì. Vieni, venuti, venuti. Andiamo a cercare il sandalizzo. Le ultime coppie a finire la missione partono alla ricerca di una rimonta. Excuse me. No, buon razzo. Puri incazzato, avrà avuto una giornata di merda. Mentre romagnoli e pasticceri trovano subito un passaggio. Tentro di la paolo. Mai. Mai. Hai detto che stai sposati? Sì. Accontentandosi di mezzi non proprio velocissimi, ma comodi. Questo è eccezionale perché ci si dorme proprio dentro. Passaggio a 5 stelle. La faccia di quegli altri. Hello. Back John, with your car. Yoto? Yes. Vita, vita. Yes. Icaressa hanno un colpo di fortuna e riescono a partire velocemente. Guarda che c'è. Come on, come on, come on. I fratum? Che stanno cercando un passaggio. Riuscendo così a recuperare posizioni. Oh, peccato. Che sono un bel motivo. Eh, peccato, mi dispiace. I fratum vengono sorpassati e sono a piedi, ma i problemi non finiscono qui. Il maiale dove sta? L'ha girato a te o ti ne vedo tu che ti dà vicino Cristiano. Ma ti pare che rimane il maiale dal Cristiano? Non è che ce l'hai rimasto in compo camion? Non ce l'hai rimasto, non so, proprio se l'hai giusto, sono direttamente con la maffa. Non troviamo il maiale, non ci sta il maiale, non troviamo il maiale con la via. Ma non lo so se l'abbiamo rimasto sul camion, se l'abbiamo perso da qualche parte. E non ci trovo, e va bene. I fratum, ciao Boni. Abbiamo incontrato i fratum. Che erano in sbattimento, erano tesissimi. Sbattimento totale. Qui abbiamo perso il maiale, l'hanno rimasto proprio qua. Il maiale con la via. Ok, spiegami come tu hai detto. Il maiale della via. Il maiale? Il maiale. Ah! Ecco qua. Lang. Ok. Le amiche sono diventate il nostro. Sono diventate proprio il nostro. Inevitabilmente si creano delle alleanze. Che bello. Prego, per ora è il mappino. E superate le difficoltà tutte le coppie. Thank you. Thank you. Che ormai hanno affinato le tecniche di autostop, riescono a partire per Lang Son. Ciao. E boleh. Ciao. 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 Grazie a tutti.